1, 2, 3, prova. Secondo set. Bene Muro, arriviamo di nuovo in diretta. Purtroppo finora il microfono non funzionava, adesso ci spostiamo qua sugli spalti insieme ai tifosi e proviamo a fare una telecronaca adeguata. La Lazzarini in battuta, palla a scendere sulla Cramerotti, riesce a appoggiare per l'alzatrice dietro. Intanto il Muro spizza via, Capelletti sembra dispiaciuta, così è giusto che sia, ma ricordiamo 2-2, lo stesso risultato del primo set, dopo che le ragazze si erano trovate in svantaggio, ma l'avete visto, io ero comunque qui con voi, solo che nel mio gabbiotto personale oggi non funzionava, qualcuno non vuole sentire la mia voce. Massanova bene, la mette direttamente da questa, va a prendere la Lazzarini, ottima la palla, purtroppo fuori, ma brava Vesci che va a prendere la palla, difficile ma la prende, la mette solo fuori, peccato. Il vantaggio adesso per le ragazze della Garis, un 7-0 a favore del Neumarkt Volley che ha conquistato se perdiamo il set torno giù. Vediamo. Cima in battuta senza saltare la palla a scendere sulla Capelletti, va la Lazzarini a cercare la Vesci, pallonetto dietro, punto, andiamo subito a ridurre le distanze, 3-4 sempre a favore della Garis. Le ragazze si stanno comportando molto bene, Brembilla interviene nei momenti cruciali solitamente per dare le giuste disposizioni. Capelletti adesso torna in battuta, la sua cavalcata col salto finale prima della linea dei 9 metri a scendere la palla, l'appoggio Lorenzini a cercare ancora la 59, dietro la Lazzarini, va a prendere la palla Massanova, l'alzata giù, Morabito adesso l'alzata dietro per la pipe, tocca ad una mano, sì, ce la va Vesci, Morabito, ma che bomba, brava Massanova, adesso va a costruire l'azione all'attacco della Repatti giù, questo non è un livello da Serie C ma sicuramente superiore. Il Muro alla lenta, Lorenzina ancora, Cramerotti appoggia per l'attacco da posizione 2, comodo per la Capelletti, Lazzarini dietro la Vesci, deve chiudere, decide di metterla lì intelligentemente, è importante fare questo punto dopo i lunghi passaggi, brava Sara Vesci, di intelligenza la mette giù, vai Sara! Capelletti a scendere, è difficile la ricezione, alza con un buzzer, deve andare a prendersi la palla dell'attacco, comoda quindi la ricezione della Capelletti che riescono a imbeccare, la Morabito a pugno la mette da quella adesso ancora, costruire l'azione a rete, si fa aiutare la Lazzarini a cercare, Morabito giù, Muro, mani fuori, punto, prese, passate, andiamo. Vai Lazza! Capelletti ancora in battuta la numero 16, capitano in campo. In questo momento boom! Andiamo ancora in battuta con Noemi Capelletti, numero 16, capitano in campo, mentre la Santa Maria esce alla rete, peccato. Lo stesso, siamo avanti di 1, la gestiamo bene, sono le prime in classifica, non dimentichiamocele, stiamo concentrati. Adesso abbiamo la numero 5, Rizzi in battuta, anche loro con le ace rispondono bene, il pareggio, brava Rizzi come brava Capelletti, si meritano entrambi gli applausi dei tifosi.
ancora Rizzi in battuta, la numero 5. Palla scendere, la Massanova la prende Lazzarini, va a cercare Vesci, deve fare un passo a destra, il muro rallenta, Gramerotti appoggia per la scoccata, palla fuori, l'abbiamo visto tutti. Ancora Brambilla che dà indicazione alla Morabito in questo momento, mentre la Refatti va in battuta, Gramerotti appoggia Lorenzini, giù l'attacco, palla fuori ancora, andiamo 8-6, bene. Refatti numero 32 in battuta, in becca la Tosetto, Lorenzini, giù la palla lungo linea della Fasanelli, segna il 7° punto per stare in rincorsa del Neumarkt Volle, rientra il capitano. Proprio Fasanelli in battuta, autrice del punto da posizione 4, lungo linea, che porta le distanze a -1 per la Garis. Ricordiamo, primo set vinto proprio dalle leonesse, vinta della Fas, l'attacco della Vesci da 4, punto sul muro. Andiamo. Adesso abbiamo la nostra numero 3, Sara Vesci, l'attacco della terza linea per noi. Approfittiamo di questi punti, dobbiamo portarne un pochettino in saccoccia per metterci l'anima in pace come nel primo set. Adesso l'attacco, giù la bomba a scendere, la Fasanelli riesce a prendere l'alzata per la pasta, stavolta bene, le ragazze della Garis rispondono alle battute della Vesci in modo esemplare, ci portano ancora a -1. Sempre avanti, dai ragazze! Della Valentina in battuta, Cappelletti decide di non prenderla, la palla esce, punto. No, ha tirato indietro all'ultimo le mani, non ha fatto tocco, le ragazze della Garis recriminano il tocco della Cappelletti, che però a quanto pare non l'ha toccata. Morabito in battuta, scende, la Gramerotti riesce a prendere Lenzetti per la Tosetto direttamente fuori. Forse oggi non è la giornata giusta per le ragazze della Garis, per fortuna che se così fosse è proprio la giornata giusta per noi, quando a loro non va bene e giocano contro di noi ne approfittiamo subito. 15-8+3 il vantaggio. Ancora la palla sulla Tosetto, Fasanelli, punto stavolta della Garis. In battuta Lorenzini, quindi partono da +1, hanno la possibilità di attaccare adesso con 3 giocatrici, la palla scende a Massanova, Lazzarini, pallonetto dietro la Gramerotti, arriva in scivolata Lazzarini, ancora la Lorenzini, ancora il muro, risposta bene del nostro capitano, ancora l'attacco da 4, stavolta la Massanova, mamma mia cosa prende! Gramerotti, l'attacco, pallonetto corto, Sara Vesci comoda, Lazzarini la mette, brava! Grande tocco della Lazzarini che va a prendere posizione 1 dove non c'è nessuno. Punto 12-9. La Lazzarini. Cara Santa Maria stavolta decide di fare il salto, la battuta a rete, nessun problema, siamo sempre avanti di 3, peccato non abbiamo... In battuta la Garis, il numero 9, va giù la Morabito a prendere la palla, chiama bene la Refatti, Cappelletti si mette a schiacciare, la Gramerotti, punto, non la prende, sempre più 3, sempre più 3.
Lazzarini in battuta, ha fatto bene finora, dire la verità, ha fatto bene durante l'arco di tutto l'anno. Bella lì Refatti, bastava toccarla, nessuna invasione, intelligente, punto, più 4. Lazzarini ancora la palla tesa, si fa aiutare dalla rete, adesso Lorenzini va a cercare l'attacco, giù, Bassanova, ancora Camerotti, Lorenzini va a cercare l'attacco da 59, giù ancora Cappelletti, prendono tutto le ragazze, Lavesci chiude, Camerotti riesce a metterla ancora lì per l'alzata, l'attacco dalla pipe, prende, sì. Sembra quasi dispiaciuto l'arbitro per aver fischiato, ma d'altronde se c'è il regolamento giusto che sia così. A noi non sembrava, ma comunque la posizione degli arbitri è sempre più congeniale rispetto alla nostra. La battuta dal 9 metri, giù Morabito, Lazzarini veloce, la Refatti, la mettono ancora di qua, si permettono di organizzare l'attacco da 2 con Cappelletti, muro, la riescono a tirare su con un bagger, l'attacco adesso da 2 con la 5, Cappelletti comoda, Lazzarini va a cercare Lavesci, giù la bomba, il muro, dice di no a Saravesci, però abbiamo giocato veramente bene, le ragazze sono state sfortunate a metterla da questa, adesso vediamo di non farci imbeccare dalle ragazze del Lagaris dopo questi 2 errori, il primo era sicuramente fortuito, forse anche non proprio un nostro errore, comunque hanno dato il punto alle ragazze del Lagaris, abbiamo un vantaggio che possiamo amministrare, adesso un piccolo errore in ricezione ci obbliga a mettere una free ball da quella parte, l'appoggio, Lorenzini, l'attacco, bene Morabito, vai Lazzarini, attacca Vesci, giù lo stesso, comunque riusciamo ad organizzare un attacco non difficile, eccola lì, punto, sempre più 3, andiamo a gestire questi 3 punti, i famosi punti che ci dovrebbero permettere di arrivare almeno alla doppia cifra per primi e dopo continuare nel percorso fino al 25esimo punto. Cappelletti in battuta. Niente da fare, punto sulla battuta della nostra leonessa Noemi Cappelletti. Vai Noemi! Brembilla continua a chiamare P5, probabilmente è una posizione studiata in allenamento, anzi lo sappiamo molto bene, spesso seguiamo gli allenamenti sia delle piccoline che delle più grandi. Bene, Lazzarini va a prendere la palla difficile alzata in bagger della Cappelletti, giù, Saravesci in attacco ancora, l'alzatrice riesce a prendere in difesa, free ball, comoda, infatti Lazzarini a cercare la Morabito, mani fuori, punto, 17-12. Time chiamato dal mister Zucchelli Mauro. Ricordiamo nel frattempo quello che avevamo detto all'inizio del primo set, quando ancora il microfono non funzionava. Le ragazze del Lagaris sono numero 1 Tommasi, 4 Lorenzini, 5 Rizzi, 9 Tosetto, 10 Camerotti, 13 Cainelli, 18 Della Valentina, 20 Rella, 35 Gozzi, 40 Cima, 44 Bonomi, 59 Fasanelli, 99 Castellon. Gli arbitri, il secondo arbitro Diego Pezzi e primo arbitro Sega Silvio. Guarda. In battuta la nostra Noemi Cappelletti, numero 16. Andiamo a vedere. Prima ha fatto bene, il mister ha provato a disorientare la ragazza in attacco. La battuta è andata comunque a buon fine. La difesa buona di Massanova, ma la bomba era proprio lungolinea. Difficile anche solo toccarla questa palla. Invece la nostra Michelle è andata a toccarla e quasi a gestirla nel migliore dei modi. Siamo avanti, più 4, possiamo gestirli finché non andiamo sotto di 3 punti di distacco. Io non mi preoccupo. Lazzarini, Vesci, pallonetto dietro, la palleggiatrice riesce a prendere la palla, l'attacco giù Cappelletti, la mette nel mezzo, Lazzarini a cercare ancora la Vesci, stavolta decide di metterla corta in diagonale, stretto l'attacco adesso della
Fasanelli, Massanova, Morabito, il muro alto a campanile, riesce a appoggiare, ancora chiude la triangolazione, proprio la numero 59, va, scivola, scivola, scivola. Dai che ci siamo ragazze. Brembilla chiama il time e da questa visuale forse possiamo captare qualcosa di più. Che vi serve quello a voi, no? E infatti, però potete prenderlo anche con, che ne so, la tavola, per me. Andiamo in battuta, subito il Lagaris, Massanova si trova per terra e la mette direttamente da quella, adesso palleggia a cercare posizione 5 intelligentemente, la ragazza del Lagaris fa il 15° punto. Dai, tranquille, come sempre. Rizzi in battuta, la numero 5 del Lagaris, magliette nere scure, nere, no? Quelle del Lagaris, palla direttamente fuori, andiamo ancora a 3 punti di distacco. Stavo quasi incominciando a preoccuparmi, ma le leonesse mi danno fiducia. Refatto in battuta in fondo al campo, la ragazza numero 9 cerca Cramerotti in bagger, mette la palla da quella, poi l'attacco del Lagaris, Morabito, muro, Capelletti bene, bella lì, va bene, la Santa Maria di istinto e di esperienza va comunque a mettere le mani di là, la ragazza era posizionata meglio, la mette giù, siamo +2. Proprio Fasanelli in battuta, Fasanelli. Capelletti, Lazzarini, Santa Maria, prende la palla, Cramerotti la volta non ce la fa. Brembilla si agita nella zona della panchina, chiede un pochettino più di concentrazione, probabilmente sui i riferimenti che vengono dati proprio da lui alle ragazze. Saravesci in battuta, giù, si sdraia, l'attacco al muro, la Lazzarini, dai Lazza, ancora la Saravesci in battuta, +4, doppia cifra con il 2 davanti per noi. Tanto ambita dalle ragazze arrivare per prima e giù la Poggio, Lorenzini va a cercare la pipe, l'attacco giù la Massanova, non tocca il soffitto Lazzarini a cercare la 20, l'attacco in fondo, punto. Secondo me adesso va. Quindi palla fuori, secondo noi era dentro questa, però l'arbitro indeciso, ci sta, è sempre difficile fare un arbitraggio soprattutto tra due squadre così agguerrite. Morabito, Massanova, Vesci giù in diagonale, Rizzi, la Lorenzini scaccia giù, la prendono, non tocca il soffitto, Capelletti deve appoggiare per la Morabito che decide di scherzare, comunque brave ragazze, free ball da questa, Capelletti appoggia Lazzarini, Morabito giù punto e questa è dentro di 1 metro. Sì ragazze,
Numero 4 Morabito in battuta, abbiamo centro del campo avversario, proprio il palla fuori diretta la Morabito, peccato, riusciamo comunque a mantenere i 3 punti di vantaggio. Lazzarini, Cappelletti, Muro, ancora la copertura dietro, ha sbagliato per terra la ragazza del Lagaris, Muro, il capitano, Chiara Santamaria, Murata, la figlia del muratore, l'abbiamo noi in campo. Cambio tra le file del Neumarkt Volley e proprio il capitano, dopo aver fatto un punto strepitoso, lascia posto alla giovane Vanessa Panizza, premiata domenica scorsa nelle finali playoff Under 18 come miglior alzatrice. Domani impegnata nell'Under 16 playoff. E intanto giù il missile della Cappelletti, 23-18. Time Lagaris. Vai Vanni! Tutto a posto per il secondo arbitro, il primo pronto a fischiare, infatti così fa Vanessa Panizza ai 9 metri, pronta a battere il numero 53 storico del Neumarkt Volley. In fondo al campo Gramerotti fa fatica ad una mano, free ball da questa parte, è proprio Panizza di nuovo che appoggia Lazzarini, finta la veloce, Cappelletti giù la bomba, Gramerotti ancora alzata al campanile, alzata adesso per Rizzi, Muro, peccato, carambola tra Refatti e Lazzarini, la palla rimane lì, ma siamo comunque in vantaggio di 4, dobbiamo gestire un più 4, meno 2 dall'arrivo. Cappelletti, Lazzarini ancora in posizione 1, stavolta coperta bene dalla ragazza della Garis, l'attacco giù, mentre la nostra 5 è sguarnita nell'angoletto proprio, ma Massanova probabilmente pensava che la palla uscisse, quindi l'ha lasciata scorrere via. Time chiamato da Brembilla. 23-20. Indicazioni concise e veloci da parte di Brembilla alle ragazze, che probabilmente era una fase tecnica da chiarire più che tattica. Tatticamente sono disposte molto bene le ragazze in campo, tecnicamente probabilmente un'azione di difesa a muro a 2 è andata a coprire la lunga la linea laterale. Adesso Tosetto in battuta, Morabito, Lazzarini, Cappelletti, giù diagonale, va proprio la Fasanelli a prendere Rizzi per Gramerotti, Bag, Saravesci, Lazzarini, Cappelletti ancora a prendersi la palla, il Muro, mettono da questa, mette corta, ancora da questa la ragazza mette d'impegno la difesa del Neumarkt Volley, ma la Vesci, giù la bomba, al soffitto, il Muro rallenta la palla toccata dalla Garis per l'ultima volta, quindi 24-20, ce ne manca uno ragazze, uno. Vai Lazza! La palla scendere in posizione 1, si prepara l'alzata in banda per Rizzi, schiaccia giù, c'è Lazzarini, Massanova alza per la Vecchi, Muro ancora a prenderla, difficile, già stata molto brava la Lazzarini ad andare a toccare il pallone. Tranquille ragazze, siamo 24-21.
Scima in battuta. Scima in battuta. Al numero 40 del Lagaris. Centrale. Palla fuori! Punto! Punto per chiudere il set e punto anche per mettere in classifica. 2-7-0 e intanto un punticino l'abbiamo fatto. Posso stare? A te interessa? Come faccio? Non posso. Terzo set, siamo tutti pronti, sugli spalti siamo euforici. Morabito subito in battuta, 2-7-0 per noi, la palla alzata con le nocche da Lorenzini, adesso pensa a Lazzarini, con il bagger a cercare la Caperetti, muro, Cravarotta, subito punto nostro e un punto in meno per arrivare a 25, sempre, ogni punto è importante. Morabito in battuta. Al numero 4. Palla tesa, centrale per... Eccola! Eccola! 2-0. Ancora Morabito in battuta, 2-0 per le Neumar Volley, lo vedete dalla grafica, è la Lorenzini che cerca l'attacco della Tosetto che va a rete, 3-0. Ancora Morabito. Morabito
Morabito prende la rincorsa, la palla tesa stavolta sulla rete, peccato, anche a lei un pesciolino rosso in questa serata importante, sta facendo benissimo, l'unico errore fino adesso da segnalare da parte della Morabito. Va in battuta l'alzatrice, quindi in +1 Lorenzini. Massanova appoggia per Lazzarini, grande Lazza. Abbiamo il capitano in battuta, oggi va tutto bene, ce le prendiamo, ne approfittiamo contro la prima in classifica che aver già segnato 2-7-0 è importantissimo. Il nostro numero 9 Chiara Santamaria, ancora a rete, pesciolino rosso anche per lei. Tosetto per il Lagaris dai 9 metri. La palla a scendere, la Massanova la prende bene Lazzarini, va a imbeccare la Cappelletti, puntualissima giù la Cramerotti, si trova ancora a terra per prendere una palla potente della Cappelletti, palla direttamente fuori vicino alla Vesci, punto, 5-2, 5-2. Lazzarini in battuta, che giocatrice, la nostra Lazzarini, mette un po' in difficoltà le ragazze del Lagaris. Va giù bene la Massanova, Lazzarini, Cappelletti, mamma mia che trio! La valanga rosa in campo, Massanova, Lazzarini, Cappelletti, time chiamato da Lagaris. Sì ragazze! Vai Lazza! Cambio tra le file del Lagaris, entra con il numero 35 Gozzi, esce con il numero 9 Tosetto. Lazzarini, la battuta in posizione 1, non la prende! Punto, proprio Gozzi appena entrata fatica a ricevere. Andiamo, +5. Lazzarini ancora. Palla a scendere centrale, la Camerotti viene anticipata dalla Casanelli, giù la Rizzi in diagonale, punto. Cima in battuta, il centrale ancora dai 9 metri. Morabito si mette giù, Lazzarini va a prendere ancora Cappelletti, muro, mani fuori. Interviene della Valentina, muro a 2, non riescono a toccare la palla, mani, cioè la toccano ma non riescono a trattenerla in campo. Ancora la nostra numero 16 Noemi, appena andata a schiacciare sul muro in posizione 4, adesso va a battere. Lei si sposta in posizione 5, giù, difficile ricezione, alzata in bug, Rizzi schiaccia, Massanova la prende molto bene, bug unito, le mani, Morabito, Cramerotti, Lorenzini, l'attacco, palla fuori, palla fuori, palla fuori, sì, questa era fuori, come prima, come prima, niente tocco e palla fuori. La stessa distanza dalla linea dei 9 metri di prima quando avevano chiamato la palla fuori, quindi difficile.
poter dire che la palla fosse dentro adesso. Cappelletti si prova ad una mano, niente da fare, forse è inciampata anche perché un po' scordinato il suo intervento, caduta con l'anca. 9-4 comunque, più 5 ancora. Varizzi in battuta. Salve. Morabito, la palla in attacco e la Rizzi non riesce comunque a prendere la Mattanova. Ma chi è? Michel, grande! Brava Michel! Rizzi in battuta, Massanova alza campanile, Morabito obbligato a appoggiare con un bugger per la Vesci dalla parte opposta al muro, rallenta Cramerotti, va a cercare la Lorenzini, l'alzata per la Fasanello, Zucchelli anche non dice niente, ma anche Zucchelli non dice niente. 10-5, tabellina del 5 per noi, a nostro favore. Brembilla va a dare posizione tecnica sia sotto rete che dopo la seconda luce. Refatti, Fasanelli, Lorenzini, l'attacco del centrale della Valentina, attacca giù, esulta forse un po' troppo verso le avversarie, ma fa parte dell'agonismo, lo prendiamo come sfogo. Ancora ritorniamo a fare il giro completo con Fasanelli, la rete l'aiuta, la prende, la mano sdraiata però probabilmente tocca il pavimento, la rete aiuta le ragazze del Lagaris. Finché fanno punti così non è un problema, perché vuol dire che spesso non potranno toccare sempre la palla o la rete con la palla. Fasanelli più 3 il Neumar sulle Lagarine. A rete appunto, lasciamole tirare. Sì ragazze, vai dalla terza linea. Saravesci numero 3, le sue famose battute dalla terza linea, proprio dai 9 metri, le abbiamo nominate così, i suoi attacchi dal fondo campo. Tesa la palla, giù la Cramerotti riesce comunque ad appoggiare bene nel semicerchio l'attacco, pallonetto, Cappelletti, Lazzarini a cercare la Morabito il 4, tocca la mano addirittura dentro, di tanto così dice la Rizzi. Saravesci numero 3 ancora dai 9 metri. Sulla bomba stavolta la Cramerotti non appoggia bene il semicerchio, devono alzare, cercare la Rizzi da 0, la prendono in 2 Vesce e Cappelletti, si sdraiano, niente da fare. Stavolta pecchiamo un po' nella difesa, molto bene in ricezione, ma in difesa facciamo un po' di difficoltà, siamo comunque più 4 sulle avversarie che portano della Valentina in battuta. Cappelletti che appoggia troppo vicino a rete, Lazzarini non può metterla né da quella né alzare, quindi difficile la gestione di questa palla. Siamo a più 3, non si molla ragazze anche quando si vince. Ancora dalla Valentina, Cappelletti, Lazzarini, giù Morabito, diagonale troppo distante, ha toccato. 13-9, ha toccato Moretti. Ah, infatti quindi niente toccamura, infatti mi sembrava strano. Invasione a rete della numero 40, Cima. Morabito ancora in battuta, più 4, andiamo a gestirli bene fino al 20 almeno. Morabito tesa la palla, schissa via! La Goggi, da quando è entrata non ha fatto benissimo. Sì, ancora non si molla.
14-9 più 5, Morabito in battuta, palla a scendere comoda, alta comunque a campanile difficile, pallonetto, Besci bene, Lazzarini va a cercare la Cappelletti, Muro ancora da questa distinta, niente da fare. Va bene Cappelletti. La palleggiatrice in battuta, Massanova alza bene, appoggia più che alzare, l'alzata è della Lazzarini per la Cappelletti che non spinge adesso, bello il muro della Santa Maria che ritorna in campo, sotto rete si fa vedere ancora, tocca un pochettino Morabito, giù l'attacco, Cappelletti tocca il muro, ancora dietro la Fasanelli, chiama la pipe, fuori. Vai Chiara! Santa Maria in battuta, 9 metri più 5 sulle avversarie, possiamo gestirla bene, tranquillamente, difficile! Anche la Fasanelli fa difficoltà a prendere la palla, chiama il time Zucchelli, non può fare altrimenti, più 6, Neumart volley. Tornano in campo le ragazze del Lagari sulle ultime battute di Brembilla. Vai Noemi, vai, seccale! 16-10. Santa Maria non sbaglia, il capitano, la rete, invasione ancora della ragazza del Lagaris. 17-10. Vai Chiara, vai Chiara. Fasanelli, tacco della Gozzi, comodo Lazzarini, Santa Maria, Cappelletti, salta, schiaccia in fondo, ancora la Fasanelli, il Renzini, ancora Cappelletti distinto dopo il tocco del muro della Refatti. Siamo lì, 17-11, mamma mia, andiamo tranquille, andiamo tranquille. Gozzi in battuta. Morabito, Lazzarini cerca Cappelletti, giù la schiacciata in diagonale, ancora Fasanelli la riesce a prendere, Rizzi. Lazzarini, alzata di Refatti per Lazzarini che fa vedere che è capace anche di attaccare, punto, si insacca la palla tra il muro e la rete, quindi la Lazzarini anche in attacco. P6 ragazzi, giù la schiacciata, poco fuori, di poco Lazza, di poco. Sempre più 6. Non molliamo, andiamo dritte ragazze. Della Valentina in battuta numero 40, centrale delle ragazze del Lagaris, prova la battuta con il Morabito, si mette giù, la mette direttamente da quella. Lazzarini va a affrontare la palla a muro, però gli sbatte sul petto, punto, time, Brembilla.
della Valentina, in battuta passa a sinistra come abituata a farla, l'abbiamo conosciuta anche a Rovereto. L'attacco della Cappelletti da 2 mani fuori, punto, 19-13, andiamo alla doppia cifra con il 2 davanti. Noemi Cappelletti in battuta, numero 16, capitano in campo quando il nostro capitano Chiara Santamaria esce in panchina, dato che è centrale, giù Gozzi riesce a appoggiare non benissimo, l'alzata con le nocche, Vesci va a prendere bene la copertura, chiama la triangolazione, giù, in fondo ancora la riesce ad alzare, comunque con un bugger l'attacco, Lazzarini, refatti per la Vesci, pallonetto intelligente, punto, 20, doppia cifra, più 7, ci piace. Sappiamo Casanelli, Lorenzini, il muro, mani fuori della Morabito sull'attacco di Rizzi. Rizzi in battuta, la numero 5 della Garis, si è sempre comportata bene anche nelle battute. Però siamo a più 6, loro devono assolutamente fare punti, noi possiamo stare tranquilli, Lazzarini da cercare, Morabito in 4, muro, mani fuori, punto, 21, 14, più 7, vai Chiara. Panizza in battuta, probabilmente chiede di attaccare sul 35 Gozzi centrale in mezzo al campo, così fa la Cramerotta, infatti va ad aiutarla ed è proprio Vanessa che va a coprire in copertura l'attacco di Vesci, muro, mani fuori, no, la prende lo stesso, probabilmente era dentro, decide di metterla di là, forse è male, si vede delle smorfie della Vesci, l'attacco adesso Vanessa Panizza, dietro in copertura Lazzarini ancora cercare, Morabito, punto, dai ragazze, sì, non si molla, ancora Vanessa Panizza in battuta, acclamata dalle compagne dentro di lei nella panchina, nell'angolo dedicato. Tesa la palla, difficile, Cramerotti la tira su comunque un bugger per alzare alla Fasanelli, bene Morabito la mette direttamente da quella palleggio, comodo, vanno a prenderla in 2, Lazzarini alza comunque bene anche con un bugger, Morabito sulla Cramerotti, ancora la Gozzi, va a cercare Fasanelli, comoda Panizza, la mette bene nel semicerco, dietro la Vesci dalla Lazzarini, palla fuori, ma bella costruzione, bel gioco da parte delle leonesse, ci piacciono così. Anche se la palla è andata fuori sarà sicuramente da correggere e la correggeranno, siamo sicuri. Brave ragazze! Cambio. Esce la Gozzi con il numero 35, entra Tosetto con la numero 9. Fasanelli, Cappelletti, Lazzarini, Morabito! Proprio sulla Tosetto, andiamo a 23. Morabito si preoccupa se la Tosetto è tutto a posto, la Tosetto probabilmente concentrata, non la guarda neanche, probabilmente, sicuramente vorrà dire che è tutto a posto, se no avrebbero fermato il gioco. Vesci in battuta dai 9 metri, Merotti la prende, muro ancora della Morabito, punto, 24-15 ragazze. Vai Vesci! Vesci, punto, 3-0, 3 punti e arriviamo primi in classifica con la Garis, 8 punti la Garis, 8 punti il Neumar Volley e siamo là con il nasino nella Serie C.
3-0, respiriamo tranquilli, cardiopalma, tagliamo un po' il ritmo, non si sentono, quindi tagliamo un po' il ritmo del battito del cuore e stasera si festeggia non troppo perché bisogna ancora fare almeno un punto. Adesso io vado a dormire perché domani ho un under 16 da conquistare. Ciao ragazzi, buonanotte.